Buongiorno e bentornati con l'informazione in diretta di Telefriuli con il nostro TG delle 12:30. È in vigore da oggi il nuovo decreto anti-Covid che tra l'altro fa slittare dalle 22 alle 23 il coprifuoco. Il testo ufficiale conferma tutte le anticipazioni relativamente al cronoprogramma delle ripartenze. All'inizio di giugno ci sarà una verifica con le regioni che già chiedono il superamento delle zone, con Lega e Forza Italia che sollecitano una accelerazione delle aperture. Il premier Mario Draghi ribadisce che l'unica strategia possibile è proseguire con le vaccinazioni e con l'osservanza delle regole. Distanziamento, mascherine e tutto quello che abbiamo imparato a fare in questo anno e mezzo, ha precisato. Il commissario per l'emergenza Francesco Figliuolo frena sulle proposte avanzate da alcune regioni di prevedere la possibilità della seconda dose del vaccino che possa essere somministrata in vacanza. Figliuolo frena su eventuali fughe in avanti sulla somministrazione anche ai giovani. Prima, dice, vanno messi in sicurezza gli ultra sessantenni. L'unica soluzione al momento, dice, è quella di programmare le vacanze in funzione dell'appuntamento vaccinale, secondo le norme del Green Pass stabilite dal decreto, e proseguire secondo i piani facendo ogni sforzo per mettere in sicurezza gli over 60 e i fragili, molti dei quali mancano ancora l'appello, cioè non si sono vaccinati. E passiamo allo sport. Si sono aperte questa mattina le prenotazioni per i 1000 posti disponibili sullo Zoncolan per la tappa del Giro d'Italia. In poco meno di 12 minuti i ticket sono terminati. Sia sul versante di Sutrio che da quello di Ravascletto si potrà comunque assistere liberamente alla corsa nei restanti 9 chilometri di salita dal rifugio Moro in giù, così come sul percorso della Grado Gorizia al servizio di Marco Pascoriello. Sono finiti in poco meno di 12 minuti i 1000 posti disponibili sullo Zoncolan per la tappa del Giro d'Italia prevista per sabato con partenza da Cittadella. Sia gli 850 del versante di Sutrio, divisi tra chi sale a piedi e chi invece in seggiovia fino alla vetta, e i 150 della funivia di Ravascletto sono terminati a pochi minuti dall'apertura delle prenotazioni sul sito di Promoturismo. Le prenotazioni da effettuare sull'apposito portale approntato appunto da Promoturismo permettono di accedere agli ultimi 3,5 km di salita del Kaiser, dal rifugio Moro ai 200 metri dall'arrivo, dove scatteranno le ulteriori misure di sicurezza previste da RCS. Su tutto il resto della salita e su tutto il resto del percorso, sia per la Cittadella Zoncolan che per la Grado Gorizia, il tifo sarà libero, con le uniche raccomandazioni di mascherine sempre indossate e di evitare assembramenti. Il contingentamento particolarmente stringente e soprattutto le condizioni dello Zoncolan, con parcheggi limitatissimi e ancora parecchia neve, hanno portato però alla decisione di chiudere la vetta non solo alle auto ma anche alle biciclette, che quindi non potranno scalare il Kaiser, così come faranno i girini sabato pomeriggio. E la cronaca, false domande di occupazione per andare a lavorare come stagionali a Lignano Sabbiadoro. Le hanno presentate 13 cittadini stranieri che sono stati denunciati dalla squadra mobile della Questura di Udine. Sentiamo. 18 cittadini stranieri sono stati denunciati dalla squadra mobile della Questura di Udine per aver presentato false domande di lavoro stagionale. A seguito di una serie di verifiche eseguite dai poliziotti su 13 istanze di occupazione presentate da cittadini del Marocco e dell'Egitto, di età compresa tra i 20 e i 37 anni, è emersa la loro non genuinità. Le domande facevano riferimento ad attività imprenditoriali nell'ambito della ristorazione a Lignano Sabbiadoro, dove nel corso della stagione estiva 2021 avrebbero dovuto prestare la loro attività con varie mansioni. Il meccanismo era finalizzato unicamente a ottenere il rilascio di un visto all'ingresso in Italia o in area Schengen. Inviate da un call center di Milano, le istanze viaggiavano tramite email. A finire nel mirino 3 cittadini egiziani e 2 marocchini irregolari sul territorio nazionale, denunciati alla Procura di Udine per tentato favoreggiamento dell'immigrazione clandestina e per la predisposizione di documentazione fittizia. Anche i 13 stranieri sono stati deferiti per predisposizione di documenti non originali. E oltre 90 migranti sono stati rintracciati da luna di questa notte alle porte di Udine Tavagnacco, Feletto Umberto e zone limitrofe. Sono stati segnalati inizialmente da alcune guardie giurate, da cittadini. Sono intervenuti sul posto gli agenti delle volanti della Questura di Udine per il loro rintraccio, anche i carabinieri della compagnia del capoluogo friulano. Si tratta di cittadini maggiorenni, per lo più cittadini pakistani, poi accolti al centro della ex caserma Cavarzerano
temporanei per triage e quarantena fiduciaria. E centinaia di video pedopornografici cancellati dal web e 3 giovanissimi studenti denunciati a piede libero per detenzione di materiali a luci rosse. Era il risultato di un'indagine della Polizia Postale di Trieste nata dall'individuazione di link sospetti all'interno di un gruppo Telegram. Sentiamo. 3 giovanissimi studenti denunciati e centinaia di video pedopornografici cancellati dal web. È il risultato dell'attività della Polizia Postale di Trieste coordinata dal Centro Nazionale per il Contrasto alla Pedopornografia Online. L'indagine, scattata a seguito della segnalazione di un cittadino sul commissariato di polizia online, ha portato a scoprire la presenza di un gruppo Telegram in cui un utente aveva condiviso 3 link contenenti un gran quantitativo di video a carattere pedopornografico. Sono stati identificati 3 responsabili, tutti giovanissimi, uno dei quali minorenne. I contenuti sono stati immediatamente rimossi e gli account dei ragazzi sono stati sospesi. Le perquisizioni a carico dei giovani denunciati per detenzione e divulgazione di materiale pedopornografico si sono concluse col sequestro di dispositivi informatici e di altro materiale necessario alla prosecuzione delle indagini. Una modifica del regolamento per assegnare un punteggio maggiore a chi risiede in Friuli Venezia Giulia da più tempo anche per l'assegnazione della casa. La Regione, in attesa della sentenza sul ricorso per bonus affitti, valuta soluzioni alternative. I cittadini stranieri non devono consegnare nessuna certificazione attestante la non proprietà di case all'estero. Dopo la bocciatura dei tribunali di Udine e Trieste sulle norme regionali sul bonus affitti e di conseguenza sull'edilizia agevolata, la Regione non si arrende. Tanto abbiamo fatto ricorso, cioè bisogna capire come va a finire definitivamente. Non è solo a Udine, ma è anche proprio a Trieste è successo una cosa simile. Vogliamo capire fino in fondo cosa si può fare e cosa non si può fare. Noi abbiamo questa idea, l'abbiamo portata avanti con convinzione. Se non si può fare, ovviamente troveremo delle soluzioni diverse che vanno ovviamente per quanto riguarda la legge nella direzione prevista, però magari trovando delle modifiche sui regolamenti attuativi che vedremo quanto e come si può arrivare. Un po' come fatto con la legge Rosolén per quanto riguarda gli incentivi per le assunzioni. Ma io direi che è ancora presto dire, però l'idea nostra è vedere eventualmente sui punteggi per la selezione delle case e quindi sui regolamenti interni. L'occasione per rilanciare il messaggio è stata la presentazione del nuovo portale dedicato agli inquilini ATER con servizi e documentazioni attivato a Trieste e a breve operativo a Gorizia, Pordenone e Udine. Sì, questa è l'importanza assoluta, cioè la possibilità che un cittadino di qualsiasi parte della regione possa entrare in un sito ATER e avere delle risposte. Quindi vuol dire meno mobilità, vuol dire meno tempo perso, vuol dire più occasioni di trovare delle risposte. Oggi abbiamo visto ed è partito Trieste e abbiamo sentito che poi a ruota seguirà Gorizia, Udine e Pordenone, quindi il sistema ATER risponde a quelle che sono le esigenze degli utenti. Ma non solo, anche quelle che sono le esigenze di tutti i cittadini che vogliono interfacciarsi con il mondo ATER. E sono centinaia le persone che hanno partecipato lo scorso fine settimana alle giornate del FAI di Pordenone. In particolare è stato visitato Palazzo Altan Rota, sede del municipio, l'abbiamo visitato con voi insieme ai volontari del FAI. La famiglia Altan si ritrova in questo periodo a partire dalla fine del XIII secolo, sono di ascendenza germanica, si trovano qui con il patriarca di Aquileia. Il palazzo in cui ci troviamo risale circa al 400 per quanto riguarda la parte centrale, la villa veneta vera e propria, ma già le prime strutture si individuano a partire dal 1200, quindi le cinta murarie e la famosa Casa del Pozzo, la prima parte. Il fascino di Palazzo Altan io direi che è, oltre alla stratificazione storica, perché come vi dicevo è proprio la sovrapposizione di tante strutture diverse e anche ristrutturazioni molto recenti, risalenti al secolo scorso, anche la bellezza dei suoi interni. Le 3 sale sono molto differenti l'una dall'altra, ma nessuna è più grandiosa delle altre, ecco, i suoi affreschi sono una cosa veramente particolare. E gli ultimi proprietari, la famiglia Rota, cedono il palazzo durante il secolo scorso al Consiglio Comunale, quindi oggi è un luogo di lavoro, e che luogo di lavoro, ed è costantemente frequentato dai lavoratori del comune, il sindaco e le persone che hanno bisogno di usufruire dei servizi, insomma. Abbiamo, oltre al giardino all'italiana sul davanti, un grandissimo parco di ispirazione tardoromantica sul retro.
Gli elementi sono molto diversi, vari fra di loro. Abbiamo la vasca delle ninfee, tantissime varietà arboree e anche insomma, di alberi, piante diverse. E anche un elemento interessante che è il rifugio della Prima Guerra Mondiale, oltre che frammenti delle mura medievali. È lo storico vecchio campo sportivo Vivanda di Tarcento, dismesso da anni, si trasformerà grazie a un'iniziativa dell'amministrazione comunale in spazio per famiglie con bambini, per chi vuole andare in bicicletta in maniera sicura e vuole fare attività fisica. Sentiamo. Un parco per famiglie con bambini, una pista ciclabile, uno spazio attrezzato per organizzare le sagre paesane, un campetto di calcio a 5, tutto servito da alcuni spazi coperti, quelli della ex palestra di pallavolo. E questa è la nuova destinazione del campo sportivo di calcio Vivanda, area ormai dismessa da anni che sorge nel centro di Tarcento su un'estensione di 12.000 metri quadrati interamente recintati da mura in pietra. A servizio 50 stalli per il posteggio con ingresso principale da Via Angeli. Il progetto è dell'amministrazione comunale retta dal sindaco Mauro Steccati, che ha ottenuto un finanziamento di 400.000 euro dalla regione, arrivando fino a 670.000 euro grazie a fondi di bilancio. Il primo lotto, che interessa il cantiere partito a maggio, è legato alla riorganizzazione dell'ex campo sportivo e sarà portato a termine a novembre. Seguirà un secondo lotto che riguarderà unicamente la palestra. È un nuovo tratto di pista ciclabile che da Reana a Porta Qualso metterà in sicurezza chi viaggia sulle due ruote, ma non solo, e renderà questa strada molto pericolosa, teatro di incidenti anche mortali, sicura per chi la transita. Siamo a Reana, vediamo. Ultimati i lavori di realizzazione della ciclabile che dal cimitero di Reana del Roiale porta alla frazione di Qualso. Il progetto è dell'amministrazione comunale che ha lavorato a lungo per concretizzare il tracciato, complicato nel suo iter anche dalla parte degli espropri. Si sviluppa a fianco della ex strada provinciale ed è stato ideato non solamente per favorire il cicloturismo, ma soprattutto per rendere sicura questa trafficata arteria. Purtroppo, infatti, la strada è stata teatro in passato anche di incidenti mortali. L'intenzione dell'amministrazione comunale è adesso di collegarla con Vergnacco e con la ciclabile delle Rogge. Già adesso è possibile percorrerla collegandosi con Zonpitta, sempre con la ciclabile delle Rogge. I fondi per la sua realizzazione, 300.000 euro, sono stati in parte erogati dalla Regione e in parte sono fondi propri del bilancio del municipio. E con la notizia di questo bell'intervento si chiude il nostro TG delle 12.30, ma l'informazione di Telefriuli torna tra pochissimo con A voi la linea, con contributi diretti dal territorio e con il nostro consueto appuntamento con In Giro.